Male mola, male cora. Sì, il dolore di denti è è un dolore terribile, è uno davvero dei peggiori. Come dice Ferdinando Russo nella sua poesia Orantista, o l'olore lento è peggio ancora di qualunque dolore spasimata, ma in mano mia non sento più dolore. Beh, oggi avete capito, parliamo di denti, di dentisti, di tiramole, di cacciamole in lingua napoletana. I dentisti napoletani, guardate, hanno due grandissimi alleati. Il primo è il Rococò, quel dolce natalizio durissimo, il cui nome richiama il periodo barocco Rococò, però con una sola C, a noi raddoppiamo e diventa Oroccocò. E l'altro invece è il torrone, che invece è da tautanus, dal latino, che significava clava, mazza, quindi due dolci durissimi e quanti rientro sono caduti con Rococò e con il torrone. Allora in questo caso la bocca sa da accunciare, sa da dentista. Accunciare la bocca significa appunto rivolgersi al dentista per mettere magari qualche protesi, ma in lingua napoletana accunciare la bocca ha anche un altro significato più estensivo: mangiare qualcosa di dolce dopo che hai mangiato qualcosa di davvero sgradevole, ora bisogna accunciare la bocca, oppure come diceva Pino Daniele, una tazzulella di caffè, acconcia la bocca a chi non può sapere. A proposito di denti, quando le opportunità arrivano proprio a quelli che non se le sanno godere, si dice o pataterna ma non pana a chi non te ne niente, esatto, quando qualcosa non riesce affatto sgradevole o qualcuno glielo fa per dispetto, le aiuti in dei riente a kill, oppure i corno so come riente, sì, quando spuntano fanno male, ma poi servono per mangiare, sì, in un primo tempo insomma le corna sono sgradite al povero marito, però talvolta possono garantire, possono tramutarsi in un comodo aiuto finanziario. Attenzione però, perché con gli anni i denti si perdono, quindi chi si innamora di niente, si innamora di niente. Uno che sta parlando a voce bassissima, sta parlando in mese di niente, non si capisce niente. I molari sono i denti più delicati, una persona difficile è una mola malata, ma lui è ancora recuperabile, quando invece è una di quelle persone dalla quale non ci puoi ricavare più niente di buono, chi è una mola fracida, ecco, insomma è una casa caduta, ecco, potremmo dire così. Se uno ha affrontato un grosso esborso di denaro, chi le si è sciacquata una mola, si è tirata una mola addirittura. L'egoista pensa prima morente e poi parente, invece di pensare agli affetti più cari. Quando c'è un obiettivo irraggiungibile e non è cosa per te, quella donna per esempio è veramente fuori della tua portata, non è pane per niente tuo. Quando una persona è piena di rancore, chi le tiene orrenda avvelenata, peggio ancora. Beh, in napoletano però il ragazzo senza denti, privo dei denti, soprattutto quelli anteriori, viene detto scugnato, bellissimo, quando un guaglione è scugnato. Vi ricordate quando da bambini prendevamo il dentino davanti? Noi eravamo scugnate. Naturalmente la radice di scugnato è la stessa di scugnizzo, e dal latino ex cuneare, quindi rompere con un cuneo, qualcosa di rotto, scognesti in noci, per esempio, scognare le noci, ma anche il dente scheggiato, mancante, è appunto un dente scugnato. Il ragazzo è scugnato, e c'era proprio di scugnato, c'era una canzoncina, forse ve la ricordate, quando eravamo bambini, no? Insomma, perdevamo il dentino davanti, la nonna ci teneva sulle gambe e ci cantava una canzone che oggi forse sarebbe politicamente scorretta. Come era, ve la ricordate? Scugnata senza niente, va s'ingulazzi vicenza, scugnata senza mola, va s'ingulazzi di gol. Cioè, ma è una canzone da cantare a un bambino piccolo di 6 anni che ha perso il dente traumatizzato. Signori miei, cioè fate un culo così Nicola, ma voi capite? Ce la siamo vista veramente brutta. O calendario Napoli 2026, il calendario della napoletanità. Ogni giorno un cartello disegnato da Pasquale Nummarare, il cartello dei verdumai napoletani, e ogni giorno un motto commentato sarcasticamente da Amedeo Colella. O purpo se cuoci dall'acqua soia. È inutile insistere, lasciamo che se ne convinca da solo. È tutto per questa edizione.